La mia è un'infelice generazione, a cavallo tra due mondi e a disagio in tutti e due. E per di più io sono completamente senza illusioni. Siamo vecchi, Chevalier, molto vecchi. Sono almeno 25 secoli che portiamo sulle spalle il peso di magnifiche eterogenee civiltà, tutte venute da fuori, nessuna fatta da noi, nessuna che sia germogliata qui. Da 2500 anni non siamo nient'altro che una colonia. Oh, non lo dico per lagnarmi, è colpa nostra. Ma siamo molto stanchi. Svuotati, spenti. Il sonno, caro Chevalier. Un lungo sonno, questo è ciò che i siciliani vogliono. Ed essi odieranno sempre tutti quelli che vorranno svegliarli, sia pure per portar loro i più meravigliosi doni. E detto già noi, io dubito sinceramente che il nuovo regno abbia molti regali per noi nel suo bagaglio. Da noi ogni manifestazione, anche la più violenta, è un'aspirazione all'oblio. La nostra sensualità è desiderio di oblio. Le schioppettate, le coltellate nostre, è desiderio di morte. La nostra pigrizia, la penetrante dolcezza dei nostri sorbetti, desiderio di voluttuosa immobilità, cioè ancora di morte. Ho detto siciliani, dovevo dire Sicilia. Questo ambiente, la violenza del paesaggio. Non nego che alcuni siciliani trasportati fuori dell'isola possano riuscire a svegliarsi. Ma devono partire molto giovani. A 20 anni è già tardi. La crosta si è formata. Voi avete ragione in tutto. Tranne quando dite che i siciliani certo vorranno migliorare. Non vorranno mai migliorare, perché si considerano perfetti. La vanità in loro è più forte della miseria. Noi fummo i gattopardi, i leoni. Chi ci sostituirà saranno gli sciacalli, le iene. E tutti quanti, gattopardi, leoni, sciacalli e pecore, continueremo a crederci il sale della terra.